Koi sangai maniba, era koi sangai maniba, walu koi sangai maniba, wanya diwar matamo sangai maniga. Umburi koi sangai maniba, era koi sangai maniba, walu koi sangai maniba. Ospiti piemontesi, biellesi, grazie di essere qui, davvero ci fa tanto piacere fare questo sorta di gemellaggio tra queste due realtà. 46esima edizione della festa dell'uva, una festa che vuole continuare una tradizione, consolidarci questo bel pomeriggio nel quale Bussago vuole essere, come crediamo sia, un paese gradevole, accogliente, dove la gente viene volentieri per gustare i cibi, per bere un buon goccio di vino, assaggiare un po' della nostra prelibatissima grappa. A tutti i contraddaioli che hanno ancora una volta accettato l'invito di preparare i carri allegorici, e naturalmente a chiudere un grazie di cuore a Valerio, a Dario, a tutti i componenti della Proloco, perché davvero si fanno un mazzo così. Dal centro del parco, vicino al nostro palio, che è un'opera d'arte. Vorrei che fosse il presidente della Proloco, Valerio Cirelli, a dare il via ufficiale a questa edizione della festa dell'uva. Io mi devo ripetere, ma è assolutamente mio dovere ringraziare veramente tutti i collaboratori della Proloco, in particolar modo quelli che si interessano del ristoro, che hanno portato avanti 15 giorni di ristorazione di piatti tipici e di spiedo cucinato proprio presso il nostro tendone. I contraddaioli che si sono impegnati a realizzare il tema che è stato indicato, il mondo delle favole. Quindi benvenuti anche agli amici di Biella, che hanno accettato di venirci a trovare. Dopo aver fatto una visita a Iseo sono venuti volentieri a Bussago. Quindi non mi resta che, per accorciare i tempi, dare il via alla sfilata del 46esimo autunno Bussago, festa dell'uva. E come si dice nelle migliori tradizioni, maestro Ghisla, Tacabanda, la banda Santa Maria Assunta di Bussago.
di fronte al pubblico, il lavoro che ha fatto, la ricerca, i particolari, la manualità. Anche quest'anno noi avremo i soliti criteri, appunto, che dicono l'attinenza al tema, la manualità, la ricerca, insomma avremo 3 o 4 parametri che daranno modo alla giuria di esprimere un voto, diciamo, cosciente. Noi abbiamo un intruso che bisogna parte salti fuori, ma va bene uguale. Allora sta arrivando il primo carro ed è il carro di Civile. Alla sinistra del tendone è l'ICC, quindi sicuramente per dare ufficialità al carro anche il parroco di Civile fa parte del carro, non so se come comparso o come supervisore. La leggenda di Robin Hood. C'era una volta un grande castello, precisamente a Nottingham. Il potere era gestito dal tiranno principe Giovanni, spalleggiato da uno sciocco sceriffo, visto che re Riccardo era impegnato in una crociata, lontano e ignaro di ciò che succedeva. Robin Hood, un brigante furbo e affascinante, a capo di una banda organizzata, con l'unico scopo nella vita di ridicolizzare il principe Giovanni, derubandolo in ogni occasione dei suoi averi, per poi elargirli generosamente al popolo impoverito e affamato. Infatti, essi rubavano ai ricchi per donare ai poveri. Mettendo i pugni sul tavolo sbraita. Re Riccardo torna dalla sua crociata e scopre tutto quello che è successo in sua assenza. Il principe Giovanni e il suo compare lo sceriffo e compagnia in esilio. Le guardie obbediscono, andando quindi a prendere il principe Giovanni e lo sceriffo. Finalmente unisce in sacro matrimonio Robin Hood e Lady Marion. Robin, vuoi ti prendere come tua sposa la più presente damigella Lady Marion? Sì? Sì? E tu Lady Marion, vuoi prendere come tuo sposo il più presente Robin? Sì, lo voglio. Io vi dichiaro congiunti in matrimonio e per onorare il vostro matrimonio vado a festeggiare con del buon vino. La giuria ha esaminato, il pubblico ha applaudito, era questo il carro di
civile. Sentite questo profumo? Di Lussano stanno cucinando e coloro che hanno prenotato dalle 18:30 in poi potranno andare a mangiare sotto il tendone. Allora Casaglio presenta adesso il suo carro che secondo il tema stabilito dall'organizzazione La Proloco è un tema fiabesco, avete già capito dai precedenti. Stavo scherzando, questo è La Bella e la Bestia, però Ho avuto il piacere di scoprire all'interno del gruppo numerosissimo di Casaglioni anche delle giovani leve. si posiziona, prima di cominciare la descrizione delle 4 cose, non abbiamo avuto la possibilità e non mi sembrava nemmeno giusto. Con il suo carro dal tema La Bella e la È una bella favola dove, come sempre, vince l'amore e oggi anche il buon vino. Insomma, siamo alla festa dell'uva, è inevitabile che si parli anche del vino. Per chi ha familiarità con questa favola ha già capito di cosa si tratta, per gli altri cercheremo di descriverveli. Ecco che l'animatrice cerca di fare... Applauso, grazie! Andiamo con la... Tutto il castello pagò le conseguenze del sortilegio e ogni suo abitante fu trasportato. Allora corre verso il bosco e poi sale al castello. La bestia, i personaggi del castello fanno scendere Belle dal carro e la fanno ballare. Poi Belle gira il castello con Lumière e Tokins e scopre il grappolo fatato. In quel momento giunge la bestia che la spaventa e lei scappa verso il bosco. Gaston intanto al villaggio aizza gli abitanti per cercare di mettere in manicomio Maurice. Aspetta! Dai, su! In aria. Via! Fumo! Conoscono il principe e la nuova Belle. Il principe e Belle scendono e ballano con i personaggi del castello. E tutto è bello ciò che finisce bene. La nostra fiaba, la Bella e la Bestia. Adesso salirà il volume della musica, si è presentata questa meravigliosa, vi vedo molto volentieri. Ecco, un applauso conclusivo per Casaglio, il suo carro, la Bella. Oltre alla gente che vedete in piazza, come sempre dietro le quinte c'è tanto lavoro delle famiglie, le prove. Ringraziamo il cortile di Casaglio. La Contrada di Sale ha il piacere di presentarvi la storia di Peter Pan
e Capitan Goncino nel segreto del vino dell'isola che non c'è. Questa è una storia sale. Sì, perché dovete sapere che il segreto di quel vino è l'eterna giovinezza. Ecco perché Peter Pan rimane Sogna! Sì, capitano! Come che supplica un Peter Pan davanti alla spiaggia, davanti alle baie delle sirene e dica ai nostri uomini interessi pronti a scatenarsi. Vai, sveglia! Fai taglio la porca che non sei alto! Peter Pan, ti voglio sfidare una gara di ballo. E se dovessi vincere, tu mi lascerai bere dalla fonte dell'eterna giovinezza. Fatti chiari amicizia lunga, però se tu perderai non potrai più anche entrare nell'isola che non c'è, dovrai andartene via per sempre. Va bene, ti do la mia parola di capitano. Ciurma, facciamoli vedere che cosa siamo fatti!
allora, perché non balliamo tutti assieme? Sì, dai! Balliamo tutti insieme! Mentre io vi ricordo sempre, oltre allo stilo, andare a prenotare subito per la serata. Finora si sono esibiti, ma adesso ne abbiamo ancora di belli, di più belli, di più simpatici. Non lo so, decidete voi. Grazie. Avanti la carro. Bene, fino a tutti. Infatti i nostri scienziati sognatori della contea di Ronco, grazie a delle sonde speciali, hanno scoperto Marina. C'è anche Tritone che con la sua autorità gestisce la vendemmia sottomarina. Ma come in tutte le società, ahimè, c'è anche Ursula, la strega del mare, che con il cuore scatole a tutti. Non vuole che si svolga la vendemmia sottomarina in armonia. Armonia in questo fantastico mondo che voi della piazza oggi state assistendo. Ogni bambino si fa diretto in
fortuna, ci riflettiamo qui sotto l'acqua, secondo te, anche fortuna, dunque, ne siete in fondo. La contea di Rondo vi augura un buon risveglio. Don Giuseppe Corrieri viene accolto dalla comunità di Gussago. Testimonianza della figura di questo pastore, caro al comune di Gussago. Don Giuseppe Corrieri nacque a Barbariga in provincia di Brescia il 4 agosto 1907. Ordinato sacerdote nella cattedrale di Brescia il 30 maggio 1931, fu inviato come vicario cooperatore a Sali di Gussago, vicario economo a Brione ed infine vicario cooperatore e cappellano dell'ospedale Richiedenti di Gussago, dove per 48 anni prestò servizio con competenza e bontà. Lasciò Gussago solo per affrontare una grave malattia che lo costrinse a trasferirsi in Francia. Don Giuseppe Corrieri incontra i malati. Durante il servizio religioso, che fa obbligo del cappellano di celebrare 3 messe settimanali, di assistere con carità gli ammalati, portando parole di conforto, di amministrare i sacramenti della confessione e consigliava, allargando la cerchia anche ai parenti e quindi a tutta la comunità. Curò con scrupolo la chiesina dell'ente, facendo approntare dalle suore ancelle le vestine per i chierichetti. La prigionia di Don Giuseppe Corrieri. Durante la guerra, il 26 aprile 1945 Don Giuseppe si trova con altri arrestati a Villa Fenaroli, rinchiuso in una stanza. La primavera che sopravvengeva è alla popolazione gussalese. A questo tristo pensiero ne subentrò un altro, la fiducia alla Madonna della Stella, alla quale rivolse una preghiera. Il 28 aprile la liberazione.
diario. A Gussago fui accolto come se ritornassi da una grande vittoria. La gente in strada, chi sull'uscio di casa, chi dalle finestre a battere le mani e gridando evviva! Don Potieri cerca lavoro per i gussaghesi. Gli anni tra il 1945 e il 1950 furono difficili per Gussago, uscito dalla guerra con le ossa a pezzi e con poche prospettive di crescita. Una scuola pomeridiana e serale per colmare le lacune degli studenti e di conseguire diplomi. Inoltre diventa un intraprendente madre. Ha effettuato un sopralluogo allo scopo di verificare la reale possibile l'amicizia e sotto una scorza burbera manifestava delicatezza di sentimenti. Morì dopo giorni di agonia il 2 settembre 1982. Mi riferisco cioè allo scampato salito del 26 aprile del 1945, quando io, in compagnia di miei amici, che sono a parte conoscono le nostre parole, miei amici di Pistoia eravamo pronti alla vita penalosa, in Rodenco siamo. Siamo stati messi al muro, davanti al plotone di esecuzione. Ma grazie a Dio hanno saputo salvare le storie. Grazie al Prosaema per il telefonate e che credo che già nella sua persona è un augurio per tutti noi e si rivolge brevemente l'italiano di Aleppo di Stefano. Forza! Auguri a tutti! Auguriamo nella figura sua una lunga vita a tutti noi e una bella presenza quella di Marco Peroni, conosciuto da noi come Marco Solo, che adesso sul palco la dottoressa Lucia del Palco, proprio schizza ancora, 106 anni ma è ancora proprio un uomo. Il carro era ancora in tempo, aveva finito l'esibizione, sì, per cui allora dico anche voi perché l'Internet sarebbe dappertutto come un Gussago News, tutto va in maniera piacevole, sia chiaro, anche perché aveva un'attinenza al tema del carro che abbiamo presentato. Il carro della croce. Veramente delle persone eccellenti di Gussago, miti, riservate, che lo facevano per il piacere di farlo, tant'è che l'ultima volta non siamo neanche riusciti a farla venire sul palco da tanto era modesta. Quest'anno poi abbiamo premiato anche una coppia come simbolo, quest'anno abbiamo pensato di fare un premio particolare ad un'associazione. Perché? Perché è un'associazione particolare, poi il Presidente leggerà la motivazione, ma noi avremmo voluto premiare singolarmente ognuno di questi qua, perché loro sono quelli che lavorano
tanti di voi non sanno neanche chi siano, però quando vanno sui nostri sentieri, quando c'è bisogno, loro sono sempre lì. Voi di nome non li conoscete, magari come gruppo senz'altro, per cui non potendo ovviamente premiarli personalmente uno per uno, abbiamo deciso, e lascio la parola al Presidente. All'Associazione Gruppo Sentieri, una virtuosa organizzazione di persone fortemente impegnate nel controllo e la cura del nostro territorio, ed in particolare dei sentieri che percorrono le nostre colline, tramite i quali sono possibili serene ed ossigenanti passeggiate. La loro disponibilità e passione, dedicate al lavoro programmato per la pulizia e messa in sicurezza dei tracciati nel nostro prezioso ambiente, permettono ai bussaghesi e sempre più numerosi ospiti visitatori delle vere e proprie sane camminate che migliorano e conciliano lo spirito. Tutto questo con encomiabile e discreta partecipazione, sicuri di interpretare il riconoscimento dei nostri concittadini, un doveroso grazie alla meritevole opera di questi nostri amici. Per cui dalle mani del sindaco per conto della Proloco, adesso non so chi riceve, il presidente ovviamente Renato Cora riceve a nome di tutti questo premio che sono sicuro gli farà piacere, anche perché non è uno dei soliti riconoscimenti, è una cosa abbastanza particolare qua nel nostro paese e si va ad aggiungere alla sequela di persone veramente degne che sono state premiate negli scorsi anni. Abbiamo il rappresentante di Rocco con il... ce l'abbiamo! Casaglio, si viene e sale, però è Rocco che non lo vedevo, Arriva, poi chi è che manca? Oh mamma mia! Chi è che manca? La croce, ce l'avete voi il... no, non ce l'avete? Se è possibile sul palco, il comandante dei vigili urbani, no, lui non è un comandante, abbiamo quello vero, il sindaco. Targa di partecipazione a Ronco, targa di partecipazione a Casaglio, targa di partecipazione alla Croce e targa di partecipazione a Sale. Vince la 46esima edizione dell'Autunno Russago Festa dell'Uva, anno 2013. Piazza Vittorio Veneto a Bussago, ore 17 e 19:23. Con il carro si porteranno via fisicamente il paio, dovranno alzarselo tra di loro. Se vuoi ti teniamo il collo, se vuoi alzare il paio, sa, ti tengo io. Allora, per i fotografi e i cineoperatori, 1, non ce la fate il 2, è meglio il 4, Aspetta con la musica, aspetta. Ed ecco che ritirano fisicamente il paglio delle contrade, la frazione di Sale. E avrà diritto di tenerlo fino ovviamente all'ultima domenica di settembre 2014. Allora adesso stiamo rimontando il cavo perché giustamente
ci hanno richiesto un twist del volo d'angelo che hanno preparato, tra l'altro è stata anche la controllo che se lo portano via il paglio da incontrare la frazione di Sale. Se qualcuno viene a prendersi anche questa affare perché sembra che sia diventato partigiano, il carro di Sale. Per cui se avete qualcosa da dire rivolgetevi a loro e non a me. Tutto si è fatto nella massima sicurezza, senza che sia uno spettacolo divertente, poi magari, che ne so, istituiamo un biglietto, 5 euro, li facciamo scendere, così lo facciamo anche diventare un business per l'autunno Corsari, dove non sto scherzando ovviamente. Se c'è una cosa di cui va fiera la Proloco è che ovviamente è contenta se andate nel nostro stand, se comprate lo spiego, il biglietto, ma noi portiamo la commedia dentale in tutte le contrade, in modo tale che tutte le persone, anche quelle anziane e anche quelle che hanno problemi di mobilità, possano assistere ad uno spettacolo gradevole come sono la nostra rassegna che si chiama Grata de Ura. Peter Pan e Capitan Guccino. Mamma mia che profumo di spiedo, mi sta venendo una fame incredibile. Speriamo che ce ne sia ancora uno lì sotto al tendone, chi vuole ovviamente può andarlo a prenotare, fra 3/4 d'ora incominciamo a sfornarlo e sentirete che sapore, che profumo, preparato con le preziose... Ma cos'è questa schifezza? Ma non doveva diventare blu? Mentre il foulard blu è diventato giallo! Questo è verde. Ma signora Chiara, ma scusi, ma da quando lei ha citato il naso nel mio sacchetto stanno succedendo solo disastri? Vabbè, io direi che è meglio cambiare assistente. Qua l'unica assistente veramente valida è Angiu. Facciamo un applauso a Angiu, grazie mille, siedi pronti.
Bussago, ciao ciao! serata, uno spettacolo
musica, il ritmo, il sangue che si muove stasera. Grande serenità in una piazza stupenda, Cussago in festa! Sono dei brani inediti che usciranno presto. Lo so, sei il primo pensiero per me, son tanto lontano da te, malinconi, casa mia e soffre di nostalgia. Forse un giorno chissà tornerò e la mia famiglia vedrò. Casa mio primo amore, mia dolce compagnia, come la terra al sole, mi doni il tuo calore, cresce con te la vita. I vecchi amici casolari, però la gioia che sento per te. Grazie, fategli un applauso perché guardate che sono persone così che portano avanti le iniziative, eh? C'è anche l'amministrazione, però c'è anche chi lo fa con grande passione e con voglia di riscoprire le bellezze del proprio paese. E signor Sindaco, una parola la deve dire, però un saluto a tutta questa gente, penso che non sia qui per caso oggi. A tutta questa gente dico che è un piacere avervi qui, è stata una giornata che era partita su dei presagi che non erano esattamente favorevoli, ma ancora una volta si è riusciti non solo a portare a termine un bel pomeriggio, credo per chi era qua a vedere, che ha avuto, come dire, il significato, permettetemelo, un pochino nostro, intendo dire di Gussago, delle nostre contrade, delle nostre frazioni, del vedere la gente che si impegna, ma più complessivamente quella di proseguire sul percorso, di fare di Gussago, è la cosa che vogliamo, un comune, un luogo, perché permettetemelo, lo merita, crediamo, accogliente, dove la gente venga e si trovi a proprio agio, perché c'è un bel ambiente, abbiamo le nostre colline, perché c'è del buon cibo e perché c'è della bella gente, perché noi di Gussago siamo bella gente, così come siete tutti assolutamente belli anche voi. Ecco, per questa giornata, come dicevo, oggi ci siamo presi un attimino di svago rispetto ai problemi della Tares, del governo che sa fausa adesso, dell'IVA al 21, al 22, eccetera, eccetera, eccetera. Ci siamo presi questa piccola libertà, però domani mattina andiamo tutti a fare il nostro dovere. Dai ragazzi, dai! Venite avanti, venite avanti! Ancora ragazzi, dai! Per terminare di meglio! Dai! Dai ragazzi, dai! 5, 6! Dai! Brava! Lo facciamo tutti insieme? Anche lei signora con me? Vai! Insieme!
faccio girare, vai. Le faccio girare di più, signora. Ragazzi, giù. Domani si va a scuola? No. Alle 11 bravissimi che ballerini in centro, dai. Ci siamo. Vuoi sentire l'urlo? Più veloci che potete. Deve immaginare bene lei, anche indietro. Brava, ancora. Più sexy, ragazze. Pronti? Il movimento sexy. La signora bionda là dietro. Siamo pronti? Dobbiamo toccare il sedere in terra, Su, su. Esageriamo, dai, forza, giù. Dai, dai. Su. Giù, dai. Dobbiamo arrivare fino in fondo, senza fare la pipì in mezzo alla piazza, grazie. Vai. Sensual, un movimento sensuale, sensual, un movimento muy sexy, sexy, un movimento muy sexy, sexy. La discoteca possiamo toccare il sedere in terra, con il signore là, anche il marito. Giù, dovete andare in terra, dovete farcela, dai. Anche straordinario. Non pensate alla scuola di domani. Vai, con il ritmo della bomba. Sarà tra poco un'esplosione gigantesca dell'inizio dei fuochi. Un saldo 2013 alla grande, anche quest'anno.
applauso per uno spettacolo davvero splendido, grande, grande, grande. Allora cogliamo l'occasione, visto che siete numerosissimi, anche per fare un augurio. Il sindaco è qua? È ancora qua il sindaco?